Mila News, scusa, mi riportano anche le notizie di Mila Protrice Eeeh, Diokanko, è successo Scusate Mi sono cagato addosso Cos'è che è vero fa? Tutto bene, Simona? Mi sono cagato addosso anch'io, in realtà No, no, veramente, l'ho fatta tutta Cioè, proprio, se tocchi il mio culo, hai bagnato Diokanko, avete sentito? Pum, pum, pum Diokanko, come se ti fossero entrati in casa, Diokanko, ti hanno fatto, non so